Allora, le amazzoni Io provo adesso Ma io non lo so, ma voi avete la mente, io non lo so, mi dia sta soluzione Vincero battaglie, grazie alla loro Hai capito? Allucinante, praticamente scendiamo e c'era un palo giga, un cazzo enorme Un cazzo in legno gigantesco pieno di fiori E tutti questi bambini che si tenevano la mano a cerchio E che ballavano e cantavano intorno a questo cazzo di legno E retto al centro di questo spiazzo giardino gigantesco Di questa, di questo paese E lì, e lì ho detto Questa, la Svezia La Svezia non fa per me Ma in queste discese sono particolarmente bravo Non sono molto mai Per te Ubergios You are about to enjoy Un hack getting crime Non è andata bene Ma la sabbia in inglese si chiama sand perché tra il mare, sì, è la terra lenta Presidente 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 Dai, un bacino a tutti Ciao bello Benvenuto, benvenuto Grazie mille per essere passato Se ti va di scrivere qualcosa Se ti va di studi Oh, addio Se ti va di scrivere qualsiasi Benvenuto Ciao ai Matteo Oh, addio Oh, addio Oh, addio In stream Ed è colo di ritorno Del grande Bertonico Del grande Bertonico Supersonico Ed ecco il ritorno Del grande Bertonico Del grande Bertonico Catatonico E supersonico Smash a sto beat Bertonico è tornato Faraffa ville Mangerà anguille Pure il cazzo di video di pesca Che non guarda nessuno Fan proprio cacare Quei video porca